Anche quest'anno la General Motors, finalizzando i desideri della propria clientela sportiva, ha deciso la partecipazione al Motor Show 1991. All'appuntamento, che ormai è un punto fermo nel variegato mondo dell'automobilismo sportivo italiano, si sono presentati piloti che hanno raccolto, al volante di una Opel, i successi più significativi della stagione. Non potendo partecipare con lo stesso numero di vetture dell'anno scorso per ragioni promosse dall'organizzazione bolognese, in vetrina si è ammirata principalmente la Opel Corsa, come peraltro era logico, essendo la Kadett, dopo anni di eccezionale competitività, uscita di produzione nel corso del 1991. Di rilievo comunque la premiazione effettuata il 14 dicembre all'interno della sala stampa B, dei vincitori Opel dei trofei Kadett e Corsa, zona 6, Carmine Ragno e Palmiro Ragno. Ma torniamo a tuffarci nel grande barnum del Motor Show. Coppa General Motors Opel, settimo Memorial Bettega, con al via 10 piloti, 7 vincitori di zona e 3 di Challenger, per una sfida che ha raccolto grandissima attenzione e notevoli consensi di pubblico. Al volante delle Opel Corsa accedono alle semifinali Diego Solis con il numero 70, vincitore su Scarpelli con il 75, Alberto Cimenti con il 71 che superava Trupiano con il 78, Carmine Ragno numero 72 vincente su Roncoroni numero 77 ed infine Giacomo Trisconi numero 76 su Marco Pollini numero 73.
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. Emozionante la finale che vedeva sul podio Carmine Ragno, vincitore sul pur valido Diego Solis. L'Opercorsa GSI di Ragno si imponeva in 2 manche con validissimi tempi. Terzo posto assoluto per Alberto Cimenti. Ora i riflettori si spostano sulla pista preparata abilmente per i più affermati piloti del mondo rellistico. Assolutamente esaltante nelle 2 ruote motrici Renato Travaglia su Opel Kadett GSI, il trentino che per l'ultima volta guidava una Opel. Il lotto dei partenti risultava qualificatissimo con la partecipazione di Ragnotti Bertone e Luchi, rispettivamente con Renault Clio 16 valvole, Ford Sierra Cosworth e BMW M3.
Buonasera dal Motor Show di Bologna, siamo alla manifestazione conclusiva delle numerose gare che si sono disputate in questi 9 giorni del Motor Show bolognese. Sull'area 48 stanno per disputarsi le 3 finali del 7° trofeo Attilio Bettega e in particolare quella delle 4 ruote motrici gruppo N, poi le 2 ruote motrici gruppo A e infine la finalissima più classica delle 4 ruote motrici gruppo A. Si può dire, diciamo, oggi in cui le vetture straniere hanno avuto un lieve sopravvento sulle nostre, che questo dimostra quanto sia difficile oggi combattere nel mondo automobilistico, e questo ingrandisce il merito della Lancia che ha vinto il campionato del mondo. Ecco, vediamo, scusa, in azione in questo momento Lucky con la BMW M3 e Travaglia con l'Opel Kadett GSI 16 valvole. Stiamo assistendo alla finale delle vetture a 2 ruote motrici gruppo A, cioè ben preparate, molto preparate, ma che naturalmente non possono avere le prestazioni dei 4 ruote motrici, ed ecco perché si è tenuta separata la classifica dei 2 trofei. Posso sì dire che qui abbiamo di fronte un pilota della vecchia guardia, Locchi, che è un pilota gloriosissimo, che ha vinto moltissimi rally, è una delle più grosse promesse del rallismo italiano, che è questo Travaglia, che con questa macchina molto piccola come la Opel Kadett sta facendo veramente vedere i numeri a tutti. Io lo considero forse uno dei piloti che vedremo maggiormente nel futuro difendere i nostri colori. Infatti ha un vantaggio di 2 secondi 87 alla conclusione del primo giro. Ecco, ma Presidente Serena, comunque un tracciato come questo, che se ne dica, dovrebbe essere proprio a vantaggio delle vetture più compatte. In parte sì, ancorché tu hai visto che la Subaru di Macré non è che sia una vettura piccolissima. Io penso invece questo, che ci sia un piccolissimo vantaggio a favore delle trazioni anteriori. Ah sì? Sì, perché dato il tipo di fondo e il tipo di movimenti che le vetture fanno, tu hai visto come sbandierano le trazioni posteriori, mentre la trazione anteriore ti porta subito via, cioè meno spettacolarmente certo, ma con maggior rendimento. Discorso che stiamo facendo riferito alle vetture che vediamo in pista, perché si tratta di vetture a 2 ruote motrici, e mentre per la Kadett abbiamo la trazione anteriore, per la BMW abbiamo la trazione posteriore. Trazione posteriore che invece è regina sulle piste. Sulle piste non c'è neanche discussione. Intanto siamo a un sensibile vantaggio di Travaglia, 5 secondi e 78 centesimi di vantaggio su Lucky, che vedete inquadrato in questo momento. Renato Travaglia, 25enne, corre con la Kadett, quest'anno ha vinto il Rally di Magliano, è stato secondo al Piancavallo e si è già distinto anche in precedenti gare. Intanto vedete il suo vantaggio è notevolissimo, 7 secondi e 62 per la conclusione della prima manche. Adesso si scambiano le posizioni di partenza. Avete sentito che poco fa Cunico aveva detto che, contrariamente appunto al parere degli amici, lui riteneva che fosse vantaggiosa la partenza interna. Tu, Presidente, non hai avuto occasione di provare la pista, no? In quest'ultima versione no, 2 anni fa era appena uscita la Fiat Tipo, abbiamo fatto una gara, ma prima di tutto era percorso, diciamo, da pista, non da rally. Ah, ecco. Angoli molto retti e via discorrendo. Però esaminandola quest'anno trovo che gli organizzatori hanno apportato dei miglioramenti notevolissimi, si è diventati molto più veloci, lo spettacolo ne guadagna e anche la sicurezza, perché abbiamo ampie vie di fuga. Certamente, certamente. Intanto siamo sul primo piano della vettura che è in testa fino a questo momento, ed è quella di Renato Travaglia, che ha un vantaggio di 7 secondi nei confronti di Lucky.
Lucky, che comunque è uno dei nostri più vecchi rallyman gentleman, quarantenne, Luigi Battistolli, è arrivato terzo nel recentissimo rally di Monza che chiudeva un po' la stagione dei rally nazionali, se così si può dire. Ma questo motor show direi, Presidente, che sta diventando un banco di prova interessante, perché tutto quello che si è visto nei giorni scorsi e oggi ha dimostrato che c'è il massimo impegno da parte delle case, il massimo impegno da parte dei piloti, e quindi, sia pure nell'ambito ristretto di questi pochi giri, si può dare già una valutazione. Certo, questo è un piccolo laboratorio per quanto riguarda ambedue le specialità, sia la pista che il rally. Perché questi piccoli circuiti sono stati costruiti con molta intelligenza, anche con maestria tecnica. Parlando con i piloti stessi, so che loro sono ammirati e divertiti da questo tipo di competizione. E siamo alla curva conclusiva, vediamo il passaggio. No, scusa, ho voluto anticiparti, siamo a metà ancora. Comunque dico, è una cosa da farsi, anche perché è un impegno che avviene a stagione conclusa, e quindi però ancora con i cantieri aperti, diciamo, certo, così, le officine certo. aperte, per cui sia le case, sia i preparatori, sia i piloti hanno ancora qualcosa da dare, e lo vengono a fare qui al cospetto finalmente di un pubblico veramente importante. Certo, sì, è eccezionale questo pubblico, veramente numerosissimo. Mario, sì, sono qui alla partenza e c'è Franco Cunico che sta aspettando la prova decisiva con Colin McRae. Sì, l'abbiamo già sentito nella nostra postazione, Cunico. Bene, allora non Sì. gli chiedo altro e aspetto l'esito di questa gara. Sì, Grazie. grazie a te. Eccoci. Questa manche qui è ancora da dirsi, Sì, è ancora secondo aperto, me. Sì. In questo momento comunque è in testa Lucky. È in testa Lucky, che pure nella prima fase era rimasto molto arretrato. Vi ricordo come al solito che la classifica è sul numero delle vittorie, non sui tempi. I tempi li riferiamo indicativamente solo per capire quali sono le possibilità di singoli mezzi. Sul traguardo comunque passa primo Travaglia con 13 centesimi di secondo di vantaggio su Lucky. È stata una bellissima manche questa. Quindi Travaglia si aggiudica il titolo per le due ruote motrici gruppo A, e tra poco sarà lo show finale per appunto Gianfranco Cunico, che dovrà difendere il colore italiano dei piloti italiani contro lo scatenatissima rivelazione per molti Colin McRae sulla Subaru. Ecco, Presidente, effettivamente questo McRae ha dato l'impressione di essere veramente fortissimo sempre. Trovo, lui è molto forte come pilota ed è anche un'eccellente combinazione con questa macchina sorprendente. Tu sai che la Subaru ha un motore boxer, tradizionalmente i motori boxer forniscono una coppia a bassi giri, e su questo percorso qui, e questo è molto importante perché impegni di meno il cambio e migliori moltissimo la guidabilità della macchina. Credo che queste due mescole combaciano così bene, credo che sia abbastanza facile pronosticare che McRae abbia questa finale in mano. Beppe? Sì, sono in linea. Non puoi prendere i vincitori, per esempio Marco Travaglia, appunto. eccolo qui. Ed ecco il vincitore, Marco Travaglia. Allora, grossa soddisfazione, questo va da sé. E che cos'altro puoi aggiungere al termine di questa prova in una giornata stupenda? Ma sono contentissimo della prestazione, anche perché è venuto qui al Motor Show contro un avversario molto forte, e in mezzo a una cornice di pubblico fantastico. Quindi la cosa stimola naturalmente di più ogni pilota. Sì, sicuramente. Penso che queste manifestazioni, questo tipo di manifestazioni fanno molto bene la specialità. Ti ringrazio molto. Mario, vuoi chiedergli qualcosa tu? No, direi invece, se tu magari riesci a rintracciare Bentivogli, sono già fuggito, in modo che sentiamo tutti i vincitori. Benissimo, cerco di rintracciarlo, grazie. Dentro, intanto noi Grazie. stiamo assistendo alla battaglia tra Gianfranco Cunico e Colin McRae.
battaglia che come sapete vede leggermente favorito McRae, ma Cunego, come aveva detto anche al nostro microfono, ce la sta mettendo tutta. Ecco, ha perso leggermente forse in questa sbandata McRae. Dà anche comunque la sensazione, Presidente, di disporre di una macchina con una trazione notevolissima e con una grande potenza. È quello che ti dicevo, dipende moltissimo dalle caratteristiche di questo motore. 19 centesimi di secondo a vantaggio di McRae. È l'emozione certamente. che non esiste sempre, soprattutto in un soggetto giovane come questo, perché diciamo dopo gli ottimi rally che ha fatto recentemente è praticamente una delle prime esibizioni davanti a un pubblico importante. Certamente. Al giro precedente 19 centesimi secondo a vantaggio di McRae, adesso ancora 25 centesimi secondo a suo vantaggio. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. Come si diceva col presidente della Xai Serena, si è difeso benissimo. Attenzione dunque a questa prova di McRae, qui ha forse... No, ma sta guidando veramente molto bene, anche lui. Sì, non c'è dubbio.
c'è dubbio, adesso stanno tutti e due dando il massimo. Certo. Il limite è la macchina e anche la dea fortuna che esiste sempre. Vedete che guida altamente spettacolare, ha sfiorato quel temibilissimo ponticello di cemento, ma Cunico conclude con un vantaggio di 25 centesimi di secondo, a conferma dell'eccezionale prova che sta fornendo questo nostro pilota vicentino. Quest'anno ha vinto la 1000 miglia, il Rally d'Abruzzo, il Rally di Messina, è giunto secondo nel campionato Rally internazionale Totip, quindi è senza dubbio uno dei nostri piloti di maggior valore che